Poesia civile sull'omofobia Non raccontiamocela, o almeno io non me la racconto. Ho dovuto superare un disagio, ho 60 anni suonati, e quando ero ragazzo, crocio, era peggio che ladro o assassino, di lesbiche neanche si parlava. Ho dovuto superare un disagio, a vedere i due uomini baciarsi non ero abituato, ero invece serenissimamente abituato a vedere i due uomini picchiarsi. Non è un mistero nuovo, l'ho conosci da decenni, ma stasera, tornando verso casa nella notte, ho percepito a un tratto tutta l'assurbità, un disagio vedere i due uomini baciarsi. Tutto bene, due uomini picchiarsi. Non raccontiamocela, non credo di essere l'unico ad avere dovuto superare un disagio. Siamo stati cresciuti con cura botte e pistole, per essere maschi, con donne nascopate di brutto, o, meglio se non le stesse, fare angeli di un solo popolare. E i froci ad avocco. Non è un pensiero nuovo, ma stasera me lo sono ripetuto come un mantra, prendendo il petrovo. Uomo bacia uomo, tu a disagio. Uomo picchi a uomo, tu sereno. Uomo bacia uomo, tu a disagio. Uomo picchi a uomo, tu sereno. E sono scoppiato a ridere, quel riso che ha dentro un po' di pianto. La più vera rivoluzione e il lento, lavorioso superamento avrebbe necessaria l'identificazione, no, raccontiamocela, di una serie di sintomi.